Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're that old woman that I've seen. I guess you've seen. Eccoci qua, siamo arrivati all'ultima puntata prima delle repliche estive di Ingresso Libero. Adesso che ci avevamo preso gusto, è un peccato. E qui ci sono alcuni degli ospiti più rappresentativi di tutta l'annata televisiva che abbiamo trascorso insieme e alcuni new entry di cui siamo molto contenti, e poi parleremo anche di qualche progetto, di qualche rubrica che pensiamo già di pianificare per l'anno prossimo. Allora partiamo alla ministra. Abbiamo Emilia Sancini, responsabile di Noi Donne Insieme. Buonasera a tutti, grazie Emilia per avermi chiamato. E poi Concetta Stornante, psicoterapeuta, psichiatra, che si occupa del benessere delle persone. Sì, sempre un piacere rivederci, l'altra volta è stata una chiacchierata proficua. Grazie. Antonio Pizzurro, regista, autore teatrale. Lorena Zuniga, architetta. Adesso per paura di sbagliare mi sbaglio, architetta. Buonasera, Ecco. sì, va bene. Che si occupa dell'arte, del bello, del bello interiore. Anche... Di tutta l'architettura, sia umana che anche gli spazi per le persone. Ecco. Poi vicino a te c'è un amico di lunga data, ormai non abbiamo neanche più bisogno di parlarci, è lui, ci siamo conosciuti a Zelig nel secolo scorso. Sono qui per il benessere di Davide Dal Fiume. Non ti avevo ancora dato la parola, ma vedo che te la sei presa, con le sue non solo miss, sono Partner valenti. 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 Ilaria e Bianca. Si presentano da sole. È l'unico attore che vai tranquillo che se vai dove c'è il rinoceronte ci sono delle donne, c'è sta cosa. Se no non mi avrebbero mai chiamato. La mia Ecco, carriera sarebbe finita molto prima. Ho capito adesso, pensavo fosse un fine un po' più profondo, è vero Lorena? Pensavo fosse un fine un po' meno utilitaristico. E allora presentatevi. Bianca, esatto. E io vengo da Parma come Umberto, e anzi dallo stesso paese, esattamente, Ozzano Taro. ecco, lo conosciamo tutti. Sì. Esatto, immagino, sicuramente, famosissimo. Io sono Ilaria Lugli, vengo da Carpi, provincia di Modena, e sono insieme a Rinoceronte e Bianca da questo fine febbraio che lavoriamo insieme. Grazie. Ed ecco, solo alcuni dei ragazzi del corso di comicità di Bologna, solo alcuni, i più rappresentativi, meno rappresentativi come gli altri. C'è anche Bruna, la conoscete, che ha comunque lavorato con il gruppo di Bologna in qualche lavoro, e poi là dietro c'è, ecco, Davide Battilani. Prima di dire qualsiasi cosa, vediamo la vostra performance che avete fatto, perché voi vi occupate anche di teatro di ricerca. Io non so se siete i più bravi, i meno bravi, però sicuramente il vostro è un teatro di rottura. Voi riuscite a mettere a soqquadro gli schemi. Tacete e basta, confermate tacendo. Vabbè, no, ma facciamo anche prima, così va bene. Anche il silenzio è... Anche il silenzio è confermativo. Parla Antonella, bene. Di pure. Ciao. Tu. Ciao Antonella. A destra. Vediamo al Duse di Bologna un concettone di cui facevate un teatro di ricerca. Dove tu non c'eri? No, io facevo l'infermiera a caso. Ok, vediamo un attimo.
Sì. Teatro di ricerca, perché il teatro deve sempre continuare a esplorare percorsi nuovi e nuove possibilità per arrivare a un pubblico in modo sempre migliore. Portiamo qua su questo palco teatro di ricerca? Sì. Ma noi siamo sicuri di sta roba qua? Aspetta, adesso è solo l'inizio. Visto che brava? Ma si rida lei! Cioè, guarda me, ride me, con me. Non sa ridere? Guarda, Non è una persona. visto come usa il corpo? Ma come usa il corpo? Sembra sganapino. Usa la voce e va di corpo. E va di corpo sicuramente. Ma... Dai, dammelo senza averlo. Senza averlo, dammelo. Lei poteva anche dire il vino buono sta nella botte piccola. Guardi che è di qua il teatro di ricerca. Madò. Quello lì se va in strada lo investono, Non sarebbe rimasto incinta. Oddio. Se mio fratello mi avesse ascoltato, non sarebbe rimasto incinta. Non sarebbe rimasto incinta. È da molto che è nel gruppo lui? Solo chi non ha conosciuto il dolore può ridere di chi soffre. Oddio, questa è un'altra esaurita. Ah, quella è quella che recita con lo psicologo. Sì. Adesso di brutto. Eccola. Ma andate da lui, perché venite sempre da me? Oh, sì. Au revoir. Ma sai che io ti sto rivalutando parecchio. E questo che è? Balanzone? Boh. Lolo. Questa è morta e non se n'è accorta. Cosa ha detto? Oh, se uno è distratto. Io non so se ho un conato di vomito io. Ma io perché da me che vi ha chiamato lui? La domanda. Ma venite, c'è via quello col maglione blu. Sono quasi morta. Almeno lei ci mette la faccia. Ma quanti siete? Ecco, L'altra pagina non so in realtà cosa si sia capito estrapolando un pezzo così. No, in effetti è un po' Però penalizzato. si è capita sicuramente molta libertà, molto sì. Anche cercare attraverso lo scherzo, il gioco, almeno di abbattere delle barriere. Sì, sicuramente, poi ogni tanto si inciampa anche negli scalini, quindi si abbattono proprio anche letteralmente, perché parli in questi... ci sono stati incidenti di percorso e cadute rovinose, però fanno spettacolo, anche quelle, i feriti sono pochi. Che vi piace del teatro? Secondo voi è utile il teatro? Sicuramente, è molto utile, adesso... Parla per te, per loro parleranno. Per me è stato molto utile perché si è creato un gruppo molto affiatato, ma diciamo io ho cominciato perché ero depressa, per cui ho detto fare qualcosa fuori dall'ordinario e dalle mie corde, proviamo il teatro comico e ha funzionato molto, mi sono divertita, ho scoperto come è divertente, è importante ridere e come anche gratificante riuscire a far ridere, perché come diciamo sempre noi, ridere è una cosa seria e soprattutto ricordo una delle prime uscite che facemmo a una festa della donna, mi pare, proprio qui a Imola e niente, erano le prime volte che ci esibivamo e dopo c'era il buffet, quindi ancora vestite da conigliette con anche credo le orecchie, giravamo anche noi fruendo del buffet e vi ricordo una signora anziana, elegantissima, tutta col suo taglierino, che ha fermato me e Marinella, che stasera non c'è, e ha detto: vi volevo tanto ringraziare perché mi avete fatto passare un pomeriggio meraviglioso, io oggi non avevo voglia di uscire, poi mi sono sforzata e ho fatto bene perché vi volevo ringraziare, sono divertita tantissimo. Io ero già lì con i lacrimoni commossissima ed è stato un momento
molto bello, molto gratificante, sono passati 3 anni e ancora lo cito spessissimo. Va bene, grazie. Antonella. Emilia, nel tuo centro, Noi Donne Insieme, si fanno davvero tante attività, si fanno incontrare, si favoriscono incontri tra tante persone. Beh sì, direi la nostra associazione è nata nel 2004-2005, quindi direi che è abbastanza datata. Ha cambiato nel tempo un pochino i suoi obiettivi. Sicuramente dà degli obiettivi un pochino più pesanti, perché era legata soprattutto ad evitare che le persone, le donne in particolare, si sentissero sole e quindi deviassero in qualche modo in pratiche poco salutari. Per cui il nostro centro così era nato, ma col tempo si è molto allargato. Devo dire che è diventato anche molto interdisciplinare. È diventato una fucina di cose molto interessanti e soprattutto su diversi piani, su diversi livelli. Quindi siamo sempre intanto disponibili a creare delle occasioni di incontro e di scambio di esperienze, anche con dei momenti ludici, con dei momenti creativi, che possono andare dalla scrittura alla pittura e perché no anche dal teatro, che in questo caso viene condotto da te e da Barbara. In alcune circostanze e in alcune circostanze anche da Antonio. E abbiamo un teatro rivolto anche ai bambini, per cui sono bambini che lavorano, anzi domenica si esibiranno anche loro in uno festival dedicato al teatro per bambini. Sì, allora domenica appuntamento con una festa. Domenica noi avremo la nostra festa che sarà alle 5:30 presso la nostra sede in via Decumana a Bologna, dove Davide e il gruppo dei suoi allievi, tra virgolette, ci presenteranno questo spettacolo. Era meglio quando non c'erano le mezze stagioni. Tutto da interpretare, ma immagino che dietro a questo ci sarà, come sempre, un po' la rivoluzione delle parole e delle situazioni che sicuramente ci divertiranno, come di solito sono abituati loro a fare. Comunque, la nostra associazione ormai conta tantissime attività. Conta anche dei momenti in cui c'è semplicemente la possibilità di far frequentare le persone, in questo caso non più giovani, che trovano da noi il tè del martedì con i pasticcini, si siedono al tavolo, si scambiano al martedì. Il martedì pomeriggio si scambiano le loro esperienze e ogni tanto cerchiamo anche di arricchirle, non solo dei loro racconti sui malanni, ma introducendo magari anche qualcosa di creativo anche per loro. Ecco, lasciagli un po' di curiosità, perché gli stai spiegando tutto. Assolutamente lascia che sì. dice vada a vedere là per vedere se c'è Però anche... devo dire che siccome mi sento particolarmente coinvolta nella nostra associazione, che credo sia molto viva, mi dispiace, mi porto dietro un pochino questa voglia in qualche modo di farla conoscere. D'altronde tu mi hai coinvolto per questo, sono quindi stato io. Altrimenti non sarei venuta. Okay. No, ma è giusto, ma dopo lo ricorderemo ancora. Siamo comunque lì a disposizione e sempre disponibili ad accettare le persone nuove, le idee nuove, le proposte, quello che può in qualche modo cercare di migliorare utile. insieme. Assolutamente sì. Grazie. Grazie Emilia. Sai che sei più brava di me a parlare in pubblico, complimenti. È molto incisiva, arriva al dunque. Lo credo proprio. No, io credo io, te lo dico. Concetta Stornante. Buonasera. Allora, noi ci siamo già visti, abbiamo parlato molto del benessere delle persone e delle donne in particolare, delle donne. Collegandoci alle donne insieme, ma anche poi di tutti e delle relazioni fra uomo e donna, di come stare bene insieme. Di questo e c'è molta ignoranza del reciproche... Del reciproco modo di essere, dici tu? Ce n'è abbastanza, sì è vero. E come si può fare? Ignoranza. A superare l'ignoranza, sì.
tanto avendo curiosità e rispetto. La curiosità che è quella spinta, l'attrazione a conoscere l'altro. Rispetto invece è un po' la spinta che tiene un pochino indietro, perché ti permette di guardare l'altro per com'è, pur desiderando di andarci incontro. Sono due cose difficili, però insomma si può fare. Purtroppo ci sono tante cose che cospirano contro questo risultato, un po' di superficialità, un po', non lo so, il nostro modo di vivere a volte non salta dei passaggi umani che sarebbe importante invece sempre ricordare, ripuntualizzare. Diciamo che c'è una molta libertà, inteso che appunto almeno parlo del contesto appunto attuale, libertà che è una cosa preziosa, è una cosa che diciamo occorre. Sono cambiati un po' i parametri, diciamo così, gli indici che permettono agli uomini, alle donne di riconoscere la disponibilità, per esempio, dell'altro nel andare incontro alla relazione, cioè non ci sono più appunto codici precisi, cioè come ci si comporta da uomo, tra virgolette, e come ci si comporta da donna. E quindi, essendoci una maggiore libertà, un fluttuare da comportamenti che non sono appunto più codificati, è più difficile riuscire a riconoscere e a rispettarsi in questo senso, cioè la curiosità sicuramente rimane fra gli esseri umani, ma appunto è più difficile riconoscere come dire, ciò che sono i codici socialmente accettati per andare incontro all'altro rispettandolo. Credo che sia questo. Dei codici, mi intrometto, dei codici comunque anche di alert. Voglio dire, ci sono dei segnali che comunque possono fare riflettere su un successivo passo in una coppia. Parlo di segnali per esempio tipo una gelosia eccessiva, tipo una possessività. Intanto preparatevi voi, vediamo come risolvono loro la questione del rapporto uomo-donna. Tu hai fatto questa considerazione a cui lei risponderà tra un po'. Vediamo se loro rappresentano il popolo medio, vediamo come si rapportano. Spero che abbiate un repertorio all'altezza dell'esempio che stiamo cercando di... Forse no, sì. Ma forse no, ecco. Allora dimmelo, insomma, io mi butto in una cosa, dico, vediamo. Il mio Quindi vi saltate il primo intervento? No, facciamolo. Allora fatelo, dai, vediamo. Ora. Siete qui per giustificare la vostra presenza. Va bene. Cioè, là il teatro hanno dimostrato che serve, gli sono andate delle persone nei camerini a dire delle cose ben precise. Va bene qui? Facciamo debuttare questo pezzo in questa televisione in nome di Davide, però vediamo se l'argomento uomo-donna viene un po' toccato, la diversità, via. Come si chiama questo pezzo? Metto le mani avanti. I due mondi. I due mondi. Se vi viene da ridere ragazzi, fatelo generosamente. Anche se non vi viene però. Vai. Il mio fidanzato è biondo con gli occhi azzurri. Mia moglie ha occhi e capelli. Il mio fidanzato ha spalle larghe e fianchi stretti. Di largo non ha le spalle. Spero non gli venga mai la pancia a mela. Già possiede il culo a pera. Ha tartarughe pettorali. Marsupio e altopiano di Asiago. Si è tatuato una bellissima frase in inglese. In italiano, ma ha sbagliato i congiuntivi. Quando è abbronzato, sembra un bronzo di Ariace. Sembra una nutria. Mi lascia senza parole. Mi lascia la leptospirosi. Mi ho dimenticato il compleanno. L'ho scordata all'autogrill. Sposarsi o convivere? Panettone o Pandoro? I miei primi fidanzati, Luca, Eric e Thomas. La Nina, la Pinta e la Santa Maria. Farlo 3 volte la settimana fa calare di peso. Anche pulire le grondaie. Ieri eravamo sul divano. Davanti all'armadio. Abbiamo fatto l'amore ripetutamente. Il cambio di stagione. La cosa più difficile è trovare l'uomo giusto. Scegliere la lavatrice. Tutte bianche, tutte uguali. Il mio fidanzato stanotte mi ha chiamato Fatina. Mi ha chiamato Satana. Diceva, fai una magia, Fatina. Esci dal mio corpo, Satana. E poi mi diceva,
Che lavoro! Ma che lavoro è? Che roba! Ma che roba è? Cosa mi fai? Ma che cavolo fai? Durante l'amore lo guardo negli occhi. Ne osservo la nuca. La mia zona intima la chiama la tana del lupo. La casa di riposo. Non usa il Viagra. Una volta l'ho comprato. Mi offenderei. Mia moglie pensava che fossero le piastrine del vape e le ha infilate nella macchinetta. Non basta io ad eccitarlo. Le zanzare avevano un pungiglione lungo così. Nel periodo in cui non ho fatto sesso, ho meditato e ho fatto lunghe passeggiate. Tendinite e tunnel carpale. Grazie, grazie, grazie. Davide, abbiamo rappresentato un pochino. Beh, vedendo quello che facevano mi è sembrato che nella coppia ci siano spesso e volentieri degli equivoci, si basi molto alle cose, si basano le cose sull'apparenza, molte volte in modo superficiale, sull'aspetto. Sì, e sicuramente ci sono delle differenze di visione del mondo, non ci sono dubbi delle stesse cose. È cabaret il nostro, quindi insomma dobbiamo... Vabbè, anche la vita comunque, appunto, nella Però vita saper normale. sorridere nelle difficoltà sicuramente può alleviare le tensioni, appunto, fra le persone, appunto, quello di riconoscere magari cosa è importante, tra virgolette, veramente, e cos'è infatti solo un equivoco determinato da punti di vista un po' diversi. Quindi non sono inutili, possono continuare. Certamente. Vabbè, continuate. Grazie. Il pezzo, lo dico per gli amici, il pezzo è partito praticamente oggi perché abbiamo un provino importante, ci lavoriamo sulla scelta delle battute. Cioè praticamente sta dicendo sono venuto da voi a fare degli esperimenti, le cose che funzionano già le faccio in altri posti. Laboratori di ricerca. Hai detto io lo sapevo già, ma l'hai voluto proprio dire davanti alle telecamere. Una piccola base di funzionalità ce l'ha lo stesso comunque, dai, secondo me può essere carino. Quindi detto questo poi abbiamo anche Lorena e Antonio. Beh, abbiamo visto che c'è il Giro d'Italia, riusciamo a fare un piccolo omaggio anche al Giro delle Pesche Nettarine, che è stata una fucina di giovani che hanno iniziato a gareggiare qui in Emilia Romagna e poi alcuni sono come di Cataldo mi sembra, sono diventati professionisti e hanno fatto le più grandi corse. Ho forato! Ho forato! Ma dove sei andato? Che sto qua? Sai, è 3 ore che ti aspetto, ma dove sei andato? Adesso mettiamo su che li prendi, dai che li prendi! Vai, allora, come ti senti? Stai bene? Non c'è male, grazie. Sì, dai, Cantone, dai, devi salire tu, dai, Cantone, via! Dai, che sono lì, dai che li prendi, dai! Proprio adesso che stavo per vincere il traguardo del volante della Falchetta. Devo fare sta salita ancora 3 volte, 10 km ogni volta, 10 per 3,30 e poi ho forato. E poi se foro ancora e quando inizio a forare le gambe, chi me le cambia le gambe? Io non so se stasera arrivo a Sassoleone. Da Radio Informazioni, dopo la foratura e un inseguimento di 47 km, Gigi Manganoni rientra in gruppo. Qui era quando cercavo di essere all'altezza, ma succedeva sempre qualcosa qua nelle nostre zone alle Pesche Nettarine. Allora, Lorena, ci vediamo tra un po' nel secondo tempo per parlare di bellezza, che va bene. È un equilibrio tra il dentro e il fuori delle persone, Sì, mi sembra di sicuramente. capire Almeno così la penso io. E il teatro ti piace a te? Sì, mi piace tantissimo.
Te sei una cilena che poi si è trovata bene col ragù bolognese. Sì, mi ha conquistato, per quello sono rimasta a Bologna. Quindi adesso ci dicono di chiudere, avremo ancora 9 secondi, ce li fate recuperare nel secondo tempo questi 9 secondi qui, facciamo il tempo effettivo come nel calcio, va bene? Ciao amici. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're that old woman that I've seen. I can't see you. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're that old woman that I've seen. I can't see. Tutta sfolgorante la vetrina, piena di balocchi e profumi, entra con la mamma la bambina, tra lo sfolgorio di quei lumi, comanda, signora, Cipria, Colonia, Cotì. Mamma, mormora la bambina, mentre pieni di pianto agli occhi, per la tua piccolina non compri mai balocchi, mamma, tu compri soltanto profumi per te. Ella nel salotto profumato, ricco di cuscini di seta, porge il labbro tumido al peccato, mentre la bambina indiscreta dischiude quel nido pieno d'odore di Cotì. Mamma, mormora la bambina, mentre pieni di pianto agli occhi, per la tua piccolina non compri mai balocchi, mamma, tu compri soltanto profumi per te. Esile, agonizza la bambina. Or la mamma non è più ingrata, corre a vuotar tutta la vetrina per la sua figliola malata. Tesoro mio bello, ecco i balocchi per te. Grazie, mormora la bambina, vuole toccare quei balocchi, ma il capo già reclina e già socchiude gli occhi. Piange la mamma pentita stringendola al cuore. Ma che non solo cantante, anche attore, perché accompagnava i momenti di sofferenza con un'espressività davvero notevole. Cerco di divertirmi. Sei un artista completo. Ma dipende per completo cosa si intende, insomma. A peso sì, ci sono tutto, quello sì.
No, bravo. Grazie. Sei andato in mezzo agli attori del Sì, corso sì, di sì, Comicitati. coi quali comunque Vedo che Sì, avete delle infatti. similitudini, avete delle Sì, cose sì. in comune. Io non ti saprei più riconoscere. No, ma infatti Nella tua io poi col teatro comico io sinceramente non ho niente a che fare, però è una vita che cerco di fare la persona seria, ma dopo 10 minuti che parlo con qualcuno mi dice ma te fai ridere, allora cioè, non so, Sì, hai quindi vorrà dire è vero, lo penso anch'io, hai alla la fine- felicità più bella che è quella spontanea, quella non studiata, quella che ti viene dietro come la coda del gatto gli va dietro. allora intanto mi mettito in mezzo al gruppo così piano piano, non si sa mai. Bene, dai la parola anche agli altri attori che Pronti? sentiamo anche la loro voce. Lucia, per esempio. Ecco. Ciao a tutti, sono Lucia e niente, anch'io faccio parte di questa compagnia della Bottega del Buon Umore. E te canti anche, eh? Sì, sono lì nell'associazione di Noi Donne Insieme, ho scoperto che c'era anche questo gruppo di... c'è l'insegnante che dava lezioni di canto e... Ci fai un acuto, dai. No, io acuti non ne so fare, no, te lo dico sinceramente, proprio assolutamente non ne so fare. E... Anche sta cosa che te lo dico sinceramente, vuol dire che Perché di non ci solito credi, dite perché- le cose false? No, Cioè, non dico cose te false, lo cioè, dico e basta, direi veramente no, che sinceramente. non riesco, non saprei farti acuti proprio. Poi vicino a te c'è un'attrice che sa anche suonare la fisarmonica. Esatto, io magari passo la parola a Teresa così almeno... Presentala, come la Ecco, presenteresti? come la presenterei? Signori e signori, qui alla mia sinistra abbiamo la signora Teresa che ha con lei un organetto, magari ci potrà far sentire qualcosa che pensa lei, vediamo cosa ci fai sentire Teresa? Non so, sono obbligata? No. Sì, sono obbligata? dai, Vabbè, allora. allora magari non subito, la prepari come sigla a quando bene. farà il suo numero rinoceronte. Va bene, Come- perfetto. Dopo. Bene. Siamo Poi dietro onorati. chi c'è? Vediamo sempre anche gli uomini, però hanno voce in capitolo oggi, non è che li vogliamo passare dall'altra parte. Ma potrei dire quello che mi è capitato quando abbiamo fatto la performance al Duse. Naturalmente... Com'era la tua frase nel teatro di ricerca? Se mio fratello mi avesse ascoltato non sarebbe rimasto incinta. Ah, bello. Sì. Allora naturalmente noi eravamo già dentro quando è arrivato il pubblico e stavamo esterni perché dovevamo uscire, perché le seggiole del Duse sono molto, molto vicine, non si riesce, allora stavo esterno, arriva un signore con sua moglie, c'era uno spazio fra me e c'era un'altra persona, poi c'era un altro spazio, allora mi ha chiesto si potrebbe spostare per favore così con mia moglie stiamo vicini? Ho detto no guardi ho dei problemi, devo stare esterno. Dopo fatta la performance sono tornato a sedere e mi ha detto ho capito, è vero, lei ha proprio dei problemi. Bene, visto che parlavamo di teatro di ricerca, mandiamo il contributo teatrale dal live di me e Dondarini, ricordando che saremo a Imola l'8 giugno, a Casal Fiumanese nella Vallata del Santerno il 4 giugno e poi altre date guardate poi su Facebook, non è che possiamo fare tutto l'elenco. 8 e 4 giugno intanto saremo in Romagna. Vado io? Va bene. Marco Dondarini, attore, comico, improvvisatore, showman, truffe. Davide Dal Fiume, in inglese From River, tedesco von Fluss, dialetto Dal Fiume. Sì, non c'è bisogno di fare l'elenco di tutte... va Qui bene. ogni volta che sali su questo palco tutti si atrofizzano le mani. Le mani sono normali, le mani... l'hanno visto, cioè, tu non puoi stare così, le mani. I piedi vanno bene? Ma non è che vanno bene anche i piedi, cioè le mani e la postura... Le metto in tasca. Oh... Tutti e due da una parte. Nell'altro le chiavi. Toglile le Tieni chiavi. Ma non le tengo le mani, le terrò le mani, dai, piuttosto. Ecco, adesso iniziamo. Cos'è? Sei un musicista, un flauto? Ma che, la sigaretta elettronica per smettere di fumare? Ah, te fumi per smettere di fumare? Non è meglio se smetti di fumare per smettere di fumare? Questa, c'ha anche il cavetto USB da attaccare al computer. Fumi su Facebook? Cosa c'entra se fumo su Facebook? Crei l'evento, clicco mi piace. Ascolta, andiamo avanti. Piuttosto, ce l'hai la battuta rompighiaccio? La vera battuta rompighiaccio di tutti i comici, ce l'hai? Non so. Come non lo sai? Vabbè, la faccio io. Allora,
Questa sera sono venuto qua a Milano, non trovavo gli studi, sono passato per sbaglio in una corsia preferenziale, mi ha beccato una vigilessa, ma guardate, mi ha detto, sarebbero 35 euro! Sali! Dai, falla te. L'hai appena fatta? Ma cosa c'entra? Come uno le porta le battute, la comicità è tempo, vai! La sanno già. Ma cosa c'entra? Come una barzelletta, se la sai raccontare fa ridere, se no, no. Sono arrivato sulla corsia preferenziale. Aspetta, siamo già alla corsia preferenziale, condiscila, prendila già da più lontano. Ero sulla Salerno-Reggio Calabria. Ma non così lontano, non... Dimmi dov'ero che vado lì. Ma... Ero nei pressi di Milano. Tra l'altro mi sono perso. Come ti sei perso? E allora c'era un uomo, gli ho chiesto l'informazione e dice non sono del posto. Cosa c'entra? Dovunque vado io trovo sempre quello lì che non è del posto, che mi è venuta la curiosità, ma di che posto è quello? Ma cosa c'entra con la vigilessa? Andiamo avanti, dai, no. vai. No, perché almeno vado dalle sue parti, mi faccio dare l'informazione giusta una volta tanto. Che poi per me non lo sa più perché è sempre via da casa. Ma basta! Fai sta cacchio di battuta, vai, allora arrivi. Allora vai. Sono arrivato alla corsia preferenziale, vai. Ho visto la vigilessa. Ecco, adesso battuta, tempo, vai. Mi ha fermato, mi ha detto 35 euro me li ha già dati Dondarini. Ma no, ma non si può lavorare così. È finito, Cioè, non è che... Guarda, eravate... non c'era no, lui, beh, noi andiamo avanti, però il pezzo... abbiamo i tempi. Avete catturato talmente l'attenzione che tutti si aspettavano... Bravo. Rino ci guarda perché c'era anche lui, eravamo insieme. Sì, abbiamo fatto anche quell'avventura lì insieme l'anno scorso e siamo arrivati in finale piazzandoci più o meno allo stesso... Non so se addirittura... Io l'ho rifatto anche quest'anno però. Hai fatto bene. Ascolta, siamo all'ultima puntata, un cinismo così non te lo facevo. No, c'è da salutare la regia, Enrico, i tecnici, la TV, tutti gli ospiti. Guarda, i tecnici stanno lacrimando. Con l'estate bisogna anche cercare di stare un po' al passo. Pensi già all'estate? Con l'estate si scatenano queste riviste di gossip che sono tutte piene di titoli scandalistici, foto. Quindi questo la dice lunga sui tuoi interessi? No, voglio dire che poi alla fine non c'è nessun contenuto, no? Sono proprio dei titoli... per esempio, non so, Belen completamente diciamo vestita poco, ecco, dice fa della pubblicità occulta, ma è proprio roba, guarda. Fa della pubblicità? Sì, è pubblicità occulta perché in effetti non è il suo corpo, ma è il parrucchiere che pubblicizza. Poi non so, delle cose... Anche degli uomini così. Per esempio, non so... La Bellucci è completamente spogliata subito, ma già a giugno. Ma voglio dire, la Bellucci ma te perché li guardi? No, era per portare queste cose a... Se non dagli importanza, lascia che faccia. C'è la fila per comprarle queste riviste. Però mi sembra che l'hai fatta anche te la fila. Cioè, guarda sta foto di Belen, per esempio, voglio dire, ma cosa c'entra? Perché? Io preferirei che parlassi con lei, che ti assumessi le tue responsabilità verso una donna. Guarda, mi sembra. Vorrei sentire cosa gli risponderesti te. Cosa gli risponderesti? Perché lo compra, mi chiedo prima. Perché? Perché ti fa piacere guardare queste donne qua. Ti hanno obbligato qualcuno? L'ho rubato al regista. Perché alla fine è quello che vende. Ne ha una scatola piena. È quello, siamo già troppo... Questo non ha a che fare con la bellezza, questo ha a che fare con... Sì, c'è questo... Ma è quello che abbiamo parlato l'altra volta, la prima volta che siamo venute, che ci obbliga la società, perché dobbiamo essere belle, perché dobbiamo essere in forma, perché arriva l'estate, ci dobbiamo togliere i vestiti, ma chi se ne frega? Alla fine uno è bello con o senza vestiti, perché devi andare un po' più in là, guardare un po' più dentro. È vero che è importante l'immagine, ma... Non so se è d'accordo la dottoressa, ma devi lavorare prima e l'interiore e l'interno e poi far vedere quello che è. Anche perché credo che sia proprio una privazione di libertà, no? Sì, perché non sei mai libero. Tu fai le cose per gli altri, fai la dieta per gli altri, vai in palestra per gli altri, ma tante volte forse non hai neanche voglia da farlo. Infatti. Almeno io la penso così.
Cioè, hai appena detto il contrario, cioè, No, voglio dire che queste, stavi queste scherzando o non riviste, stavi scherzando? A sto queste punto vogliamo riviste, sapere. queste riviste qua praticamente sono 50.000 copie ogni centimetro quadrato di pelle che si vede. È tutto qua. Ed è, vabbè, dice titolo senza articolo. Cioè, voi nel vostro centro li tenete questi giornali? Sì, qualche giornale di quel genere gira. Proviamo a metterne anche di qualcosa di un pochino più sostanzioso. Quelli che girano, dateli a lui che Anche li prende. perché, fra parentesi, vengo a la prendere- bellezza, siccome qui abbiamo sentito parlare di bellezza, non passa solo attraverso il corpo di Belen o della Bellucci. Noi abbiamo fatto degli incontri sulla bellezza come anche benessere, andando a tirar fuori le donne, le donne di Parigi, gli impressionisti, i lavori che hanno fatto. Abbiamo parlato di quella bellezza e devo dire che le persone erano molto coinvolte, sono serate che sono molto piaciute, quindi credo proprio che non ci sia solo né la Bellucci né la Belen. Però diciamolo che le persone che stanno bene con se stesse sono più belle. È una banalità probabilmente che sto dicendo. Sì, quando hanno Però gli occhi alla che fine- brillano come i suoi, guarda. Esatto, lei è incredibile. Io credo che questo è- anche, scusami Davide, io credo che anche il tuo gruppo faccia stare bene con se stessi. E secondo me quando le persone come loro e come quelle che vedo lì da voi stanno bene con se stessi, esprimono anche una bellezza esterna che sta nello sguardo, nei sorrisi, nel loro modo di rapportarsi con gli altri. Quindi secondo me quella bellezza che dentro viene fuori è anche molto umana e molto relazionale, Però la quello che ci risata fa star abbellisce. bene. La risata abbellisce. Sì, ci può essere anche la risata però tutto può essere Voglio usato anche in dire, modo negativo, certo. denigratorio, Sì. la risata sorriso che tratta mai, che prende, Che prende in giro. Poi invece c'è quella di condivisione che è paradisiaca quasi. Posso dire? Teresa, sei già pronta? Intanto che lei dice prepara lo stacchetto che manca poco, Volevo solo infatti collegarmi a proposito della bellezza del dialogo dentro e fuori, appunto che è un dialogo quello della bellezza interiore e della bellezza esteriore, cioè si costruiscono insieme. Nel senso che secondo me non è che ci sia proprio un prima, ci devo prima essere bella dentro, diciamo che si fa contemporaneamente. E mi volevo collegare a quello che diceva la signora del teatro, cioè sul fatto che ci La possono Lucia? essere delle tecniche, fra virgolette, comportamentali, tornando comunque al tono dell'umore, allo star bene, nel senso che sforzarsi di stare in una situazione che ti fa ridere e in qualche modo far entrare il riso che viene da fuori dentro di te e poi poterlo poi rimandare, cioè riuscire a muovere cose emotive. Questo è interessante, stando scusa se fuori. ti interrompo, ma è Certo. bellissimo questo, capire cose che da fuori vanno dentro, da dentro vanno fuori, contemporaneamente dentro, bello Certo. questa... Sì, perché non è che siamo statue, no? Dice, sei bella dentro, sei bella fuori. Siamo esseri umani appunto in continuo dialettica con le parti di noi stessi e con gli altri. Io mi stavo arrabbiando con Sì. lui, invece ben venga anche Novella 2000 se poi scaturisce tutto questo ben di Dio, codasto poi alla di fine considerazioni. basta un attimo insomma, uscire dallo schema, guardare, vedere quello che... Cioè perché dall'edicolante c'è la fila? Adesso riparte, no? Io non Vabbè, ma perché c'è la fila dall'edicolante? Forse per i gratta e vinci. Diciamo che sono cambiati allora i codici di comportamento maschile, cioè si mette anche. Può essere. Cioè, forse qualche anno fa nessuno avrebbe messo un maschio, avrebbe comprato, o quasi nessuno avrebbe comprato una rivista di gossip. L'ultimo uscito. Io ho paura che te riparti. Allora, Va bene. Bruna presenta Teresa che annuncia col suo stacchetto musicale il rinoceronte e le non solo mie. Adesso Teresa ci suonerà Tutti c'hanno.
Fate l'applauso più lungo così devono fare il pezzo più corto, perché gli rubiamo del tempo. Uomo, donna, uomo, donna. Siamo diversi, l'abbiamo sentito anche prima, anche quando ingrassiamo. All'uomo viene la pancia a mela, la donna il culo a pera. I miei vicini di casa li chiamo Paolo Golden e Mara Williams. Loro ridono e non sanno neanche perché. Siamo diversi anche quando scriviamo il diario. Vi raccontiamo la stessa giornata di una coppia in vacanza. Cominciamo dal... Il diario di lei. È il 6° giorno di permanenza ad Ibiza. Noi, abituati alle escursioni paesaggistiche, ai viaggi di qualità, alla ricerca dell'armonia tra uomo, memoria e natura, noi abbiamo vinto un soggiorno ad Ibiza. Povero Riccardo, dove l'ho portato? A Ibiza. Però abbiamo fatto l'amore spessissimo. 2 volte al giorno, molto più spesso che nell'agriturismo di San Gimignano, o nella cella della Certosa di Pontignano, o nel rifugio Margherita sul Monte Rosa. 3400 metri, che cazzo vuoi fare, scusa? Tutto bene, torniamo a casa prima, Riccardo. No, tutto bene, tutto bene. Ma si vede che è confuso, disarmonico, disturbato da questo brulicare di persone che si mettono in bella mostra ad Ibiza. Scrivo il diario e domattina per la prima volta leggerò il suo. Non posso farne a meno, voglio capire l'ampiezza del disagio del mio Riccardo. Il diario di lui. Quanta gnocca, ma quanta gnocca Ibiza. Ha rivalutato il tuo intervento. Non mi sono sentito più solo. Quindi... Diversità. Differenza. Va bene, quindi domani dove siete a lavorare? Domani no. Domani vi riposate dopo una fatica come questa? Certo. No, con te dai, ci siamo incrociati un po' in tutta Italia, nei localini, nei teatri, la prima volta, cabaret di mezza Italia. La prima volta sul palco assieme allo Zelli. Aprile del 93. E io per le date allo non sono Zelli. così No, scusa, del 94. Del 94 allo Zelli, al vecchio Zelli. Sì. 93, 94. E poi via via. No, ma è interessante. Comunque è interessante il discorso della risata, quello che ha accennato anche lei. Beh, se non lo sappiamo anche noi, certo, in quel senso, certo. La seguiamo bene anche noi e la seguiamo a ruolo. Addirittura anche abbiamo fatto molti esercizi anche di tecnica della risata, perché la risata ha una tecnica che la valorizza in un certo modo e consente comunque un'emissione maggiore, una pienezza maggiore. E alla fine, anche se una risata è costruita, è vero? Anche se diciamo è indotta, senza nessuna motivazione, già questo sforzo di emissione che parte dal diaframma questo è rallegra. È vero, Antonio, però noi abbiamo bisogno anche di un mondo dove ci sia un motivo per ridere, un mondo a misura d'uomo, non solo che dobbiamo fare degli esercizi per autosuggestionarli e generare energia. Ma ci stiamo dimenticando un po' di questo, anche se devo dire la verità, adesso parlo come architetto. C'è questa voglia agli ultimi anni di fare questa architettura che non è a misura di un uomo, secondo me. Sono tutte queste mega strutture, vediamo Milano come si trasforma. È vero, è bello, per carità, ma ogni tanto mancano gli spazi un po' a misura di un uomo. Sì, certi progetti infatti poi il tempo ha dimostrato sono diventati dei fallimenti abitativi e di socialità. Sì, perché poi è soltanto da immaginare trovarsi in uno spazio che non ti dà contenzione, che non ti dà sicurezze, è un po'... Noi abbiamo bisogno, cioè, veniamo dalla pancia della mamma, partiamo da lì, che sei contenuto, che sei in uno spazio che ti avvolge, che trovarti in questi spazi che non hanno punto di riferimento è anche un po' difficile da
da vivere. E poi c'è sta cosa, io mi ricordo, adesso c'entra ma non c'entra, però forse c'entra, però non c'entra, però c'entra. Quando ero bambino io, si lasciavano le porte aperte, adesso vedo le persone, hanno 18 lucchetti dalla mattina alla sera, la bicicletta, il garage, il gabbiottino della bicicletta dentro il garage, cioè, tante di quelle cose. E se ti rubano una cosa dice ma ci avevi messo il lucchetto? No, cioè sei colpevole tu, non chi te l'ha rubato. Tu ti sei fidato un po', dici ma come ti sei fidato? Ma no, questo è terrificante perché anch'io mi ricordo, anche se sono molto più giovane, che io sono vissuta nella Patagonia, sono cresciuta lì con le porte aperte. Mai chiuse, tu entravi a casa, aprivi da fuori, adesso neanche per scherzo perché dopo non ti trovi più niente. Però sarebbe interessante sapere quante ore della nostra vita passiamo a mettere e togliere lucchetti. Metà della giornata secondo me. Potremmo fare altro. Sì, così come i lucchetti nuovi sono password in realtà, no? Per collegarci con il mondo virtuale. C'è lui che... Davide, come me, è di origini contadine e la civiltà contadina ha insegnato tante cose alla storia dell'umanità per millenni, capito? E quindi ha la sua filosofia, una filosofia senza paura, vedi, quella di lasciare le cose aperte. E a tal proposito non dovremmo mai dimenticarci, quando parli di spazi, gli urbanisti, gli architetti, che tenere il più possibile il mondo verde non costruito è molto importante. Sì. Ricostruiamo dove c'è già costruito, non cominciamo ad allargare se non c'è aumento di popolazione, se non c'è aumento di attività produttive. È importantissimo lo spazio verde, perché viviamo in un mondo dove c'è un campo di papaveri incolto lì, diciamo lì ci facciamo un bel capannone. No, quel campo di papaveri ha un grande senso. Ma ancora, tante volte non capito? è soltanto colpa degli architetti, secondo me è urbanisti, ma è un problema anche capito? di interesse economico. Ma lì certo, però qui non ci siamo, perché il mondo va a finire, capito? Sono d'accordo, sono Ho detto la prima. delle cose troppo serie, Davide. Ci sono più case che persone, vero? Sì, quanti posti sono liberi, fanno, ma secondo me ogni tanto è un problema anche di pianificazione urbanistica. Stiamo parlando di Emilia Romagna. A Parma, nella città di Parma, in 40 anni lo spazio edificato è quadruplicato senza un aumento vero della popolazione. È una cosa disumana. Ho capito, ma se voi non vi fate valere dobbiamo venire a Parma noi. Ma probabilmente anche qui saremo lì anche qui. Anche qui saremo lì a Parma? No, saremo lì come urbanizzazione. Non confondere saremo qui. No, diciamocele le cose. Più di là che di qua. Ci siamo già, infatti. Insomma, abbiamo visto che la vita è fatta di momenti seri, momenti buffi, che si può affrontare la serietà con comunque senza rinunciare al buon Davide, umore. più che un collega, è un amico. Noi siamo partiti, abbiamo il nostro mondo e anche una missione, quella di cercare di far ridere, capito? Senza star lì a ricavarne un mestiere nel vero senso della parola. Scaldare i cuori, più lo fai in modo intelligente meglio è, però delle volte non ci si riesce, no? E allora fai come puoi, però insomma è sempre Volevi dire questo? È sempre una bravo. missione. Cioè, Lucia, stiamo arrivando alla fine della trasmissione, senti di esserti espressa compiutamente? A nome del tuo gruppo volete salutare i vostri amici a casa? Quest'estate andrete a incontrare sicuramente delle persone, porterete anche il lavoro che fate al circolo in giro per Bologna e non solo. Non ho capito, scusa Davide, cosa hai detto? Cioè porteremo in giro? Ah, ecco, infatti, non ho ben capito. Ero a me bastante. Vabbè, comunque salutiamo di sicuro i nostri, diciamo, colleghi, Marinella, Giovanna, Monica, le Giovanne che non sono potute venire, la Monica. Fare l'elenco è il modo migliore per scordarne uno e Stefania iniziare e Stefania e Beppe, tutti, così non ne dimentico nessuno. E niente, basta, cosa possiamo dire? Siamo contenti di essere qui. Grazie di essere venuti. A me avete portato simpatia, allegria, competenza. Allora il 28. Il 28, domenica 28 vi aspettiamo tutti in via Decumana 52 presso l'associazione Noi Donne Insieme.
Alle io mi sono scordato di dire alle invece che 17:30. di l'ora giusta che se no... Alle 17:30. 17:30. Venite un po' prima, che siamo italiani, non svizzeri, arrivano sempre un po' dopo. Io ballerò l'1 giugno con Samuel Perron invece a Calderino, al Palazzetto. Ecco, è venuto Antonello a cercarci, a salutarci. Eccolo qua. Perfetto, Antonello, uno dei nostri. Ciao Dai, a tutti. adesso Grazie. abbiamo un po' di mesi per, mentre andranno le repliche, il nostro meglio di quello che abbiamo fatto. Abbiamo dei mesi per preparare delle rubriche, per preparare dei nuovi approcci comunicativi, per crescere noi, perché se non miglioriamo noi anche le nostre letture, Antonio, non miglioreremo l'approccio con gli altri. Io non dico, No, ma un lavoro preparatorio importante. Allora niente, ciao a tutti, ciao. Alzatevi anche voi, è finita. Ciao a tutti, anche Rodolfo. Ciao. Un caldo. Sì, un po'. Siamo ancora in onda? No. Vabbè, allora cosa fai finta di seguire? Dai, è stato bello. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.